stiamo ricominciando. Vi spiego le modalità delle semifinali. Silenzio per favore. Ci sarà un minuto a testa, libero, senza argomento. Dopodiché ci saranno 3 minuti last word. Ma fallo concentrare, perché l'argomento sarà l'ultima parola che viene detta alla decisione dell'altra. Vabbè, insomma, lo sapete. Esatto, dell'avversario. È una modalità che ho inventato io, questa, è vero. Di la verità. Questa modalità inventata da Andrea Dodo. Vero uomo io. Chiamo la prima semifinale, che è molto interessante. Chiamo sul palco Hydro! E a sfidarlo sarà la sua conoscenza, Gaps! Derby San Benedetto, Ascoli Piceno! Attenzione! Me lo faccio da solo! 3, 2, 1, tempo! Non si fotte, in improvvisazione se ne do troppe. Meglio non fare Ascoli San Benedetto, che la San Benedettese è fallita tipo 77 volte. Ma si sa, l'alcolismo è quello che mi dà qualità. L'Inter non è mai stato in B, la San Benedettese è mai stata in A. Questi concetti che irradio contro sti procetti che apro. Se mi sfidi nel gioco, la vittoria ti rimane in mano per poco, come il Borghetti allo stadio. Oh, fate casino, mi devo innervosire. Se invece fanno casino a lui, è perché il pubblico ogni tanto si deve impietosire. Ma che impietosire, se mi sfidi per te non ci sarà un lieto fine. Io non metto il veto, e se devi vincere tu è perché chiedo al sire. Bravo. Sentiamo la risposta di Gaps. Ehi, quando voglio. Yeah, tu mi fai le seghe, pensa che fai freestyle contro di me, frate, perdi in partenza. Dici che il pubblico per me è pietà, ma se rappi sul boom bap sono io che ho tenerezza. Perché mi fai cagare, e lo si sa, quando rimi fra non fai versi di qualità. Hai parlato della Samb, tu sei come l'Ascoli, anche quest'anno sfiori solo la Serie A. Però non ci arrivi fra, vedi pigli cazzi, ogni volta rappo e dopo ammazzo questi scarsi. Tu mi sei davanti, meglio non essere mai stato in Serie A che avere una tifoseria di fasci. Quando faccio queste rime sai che ti impicco. È così che vai, io mi distingo. Tu prendi distinto, dopo questa battle perdi e rosi, ti fra come un picchio. Ehi, come se fosse il simbolo. Io quando rimo sai che ti inculo come un gigolo. Tu dovresti fare pure menopause, non smetti di sanguinare, l'opposto di menopause. Adesso andiamo alla prossima modalità, last word. Quindi dovete, l'argomento diventa l'ultima parola con cui l'avversario chiude la quartiera. Ma già, cioè, ci posso fare quello che voglio, anche quello che tu. La modalità inventata da Andrea Dono. Bravo Dono! Lo ha ammesso! Ho cambiato il italiano! Anche se non ci dice fantasma. No, rappo spacco fra, lo capisci dall'andatura. Se mi sfidi ti sei perso dentro la selva oscura. Frate, sai che non mi fai paura, con me sei in difficoltà come Shanka se si parla di cultura. Di cultura, brutta merdaccia tu, non mi sporchi l'armatura. Zitto, sei ingombrante, non parlare di cultura con un finto ignorante. Yeah, ma quale finto ignorante nella gara? Io sono Sgarbi sui quarti che ti dice capra. Perché sui quarti ho più stili, tu invece fra te sei imbarazzante come Sgarbi e Mughini. Ah, come Mughini, ma perché fristi che nemmeno mi capisci? Lui quando rappa sembra Mughini, perché appena apre bocca partono i fischi. Ma che cazzo stai dicendo con la rima? Se mi sfidi te prende più fischi di collina. È così che va, lo sai che spacco in rima. Ti parlo di collina ma tu non raggiungi la cima. Yeah, non raggiungi la cima, brutta merda. Ma che cazzo vuoi, prima o poi so che raggiungerò la vetta.
brutta merda. Anzi, sai perché non raggiungerò la vetta? Perché il mio rap è terra terra. Il tuo rap è terra terra e fra, tu sei una bella merda. Ed ogni volta che io rappo, bro, ti do una sberla. Che cazzo me ne frega di te? Sai che ho troppi stili. Tu sei terra terra, proprio una bella merda. Concimi. Concimi? È meglio che non mi sfidi nei giri. Questo rap che è più ignorante. Il mio rap come i concimi perché è fertilizzante. Ma qual è fertilizzante? Tu vuoi fare i versi, sì, grande. Però come perdi all'istante, yeah. Non me ne frega un cazzo quando rimo. Vedi che io, vedi che ti impicco. Con il flow, frate, in faccia ti schizzo. Dai, facciati schizzo, sono metrico. Ste pippe come lui, quando le becco in giro le evito. Sopra il quarto quarto sono così matto che quando sborro è uno schizofrenico, yeah. Schizofrenico, ma se mi sfidi ho il flow spinto. Freni, bro, è così che va, io ti scopo come una bici. Sei in caduta libera e ti rompi i freni della bici. Dai, i freni della bici che non fa rima con bicis. Se rime del cazzo da ignoranza tipo da pochi spicci. Tu non mi fotti, anzi tu sei da pochi spicci perché vali 4 soldi. Ma quale 4 soldi? Sai che non mi fotti nella gara. Mi sfidi ma sono un leone dentro la savana. Tu hai detto fra una bella puttanata. Parli di pochi spicci ma non hai mai vinto il contest a Pescara. No! Non ho mai vinto a Pescara? Non si fotte e inoltre... Tu devi stare buono, non ho mai vinto a Pescara. A Pescara ho battuto Dono 4 volte, yeah. Però non hai mai vinto un contest, quindi ombre. Cazzo devo dirti, se tu mi parli di volte qua fra è strano. Ti dilanio, per vincere con me serve un miracolo. Alla Paolo Catanzaro, yeah. Alla Paolo Catanzaro, per vincere ci vuole la giuria di Catalano, yeah. Mando a casa il mio ermano e le chiudo come voglio, quindi con catamarano. Yeah, quindi con catamarano, ma in gara fai piano che ti scaverò la bara, mio ermano. È così che va il mio flow, ti smerda, tu resta allerta in un catamarano, in un mare di merda. Yeah, in un mare di merda, tu non sei molto bravo, in un mare di merda ci vai a fare il palombaro. Bastardo, in un mare di merda spero tu ci muori annegando. Questo è... Pappa emblema, questo è! Questo è! Bello. Allora, è partito all'inizio Hydro, se non sbaglio. Sì. Ok, se avete preferito Hydro e volete che sia il primo finalista a contendersi 500 bigliettoni. Camisa, non mi è mai capitato di dire una cosa del genere. Fate casino al 3 per Hydro. 1, 2, 3! Se invece grazie. Pensate che sia Gabs a meritare la finale, fatevi sentire al 3. 1, 2, 3. Allora, bellissima sfida. Mi è piaciuto che avete fatto la sfida Ascoli Pescara, Ascoli San Benedetto nei minuti. E avete dimostrato di fare pura improvvisazione, bravi. Il mio voto nel complessivo dei due round va a Gabs. Oh! Simone vuole esprimersi. È a pazzo proprio. No, se poi non devo io lasciare, sicuro? Prego. Io regà, che vi devo dire? Questo derby non si è nel campo, in campo da qua, dall'85, dall'86. Da troppo tempo. Ce lo siamo inventati noi alla fine della vera. Potevamo scegliere la via facile. Abbiamo scelto il derby del Tronto. Basta, l'hai chiusa anche stavolta, bro. Per me, regà, uno spareggio, basta. Vabbè, io non lo devo fare per fare il paraculo, ma il mio voto andava comunque a Hydro, perché secondo me sull'argomento e soprattutto sulla Stuart mi è piaciuto di più. Okay. Entrambi pari livello, fortissimi. Abbiamo uno spareggio. Ok. Spareggio che vogliamo fare. A menate, un cazzo. Dicono tre quarti. Ah sì, sì. Pure a me. La facciamo la domanda. Facciamo la domanda. Sì, facciamo il kickback. Pubblico! Tempo! Secondo te stasera rimorchio? Penso di no, frate, perché sei un brutto stronzo. Non me ne frega un
cazzo quando rimo io ti faccio a pezzi. Tu non rimorchieresti manco un carro a attrezzi. C'è qualcuno più brutto di me? Io non lo so, però sei veramente forte, frate. In questa competizione io non trovo uno che con te possa competere, brother. Ci verresti a vedere la partita della Samb con Hydro? Preferirei andarci con un altro. Non lo so, però quando arriva non ci riesci. Vieni nella curva della Samb e prendi pesci. Hai l'ultima entrata, come la chiudi? Io non lo so, però tu hai detto una puttanata e deludi. Quando rimo ce lo sai, frate, che non sto giocando a bowling, ma con una palla sai che ti riempio di buchi. Ehi, 3, 2, 1, tempo! Bella frate, non pensi che ce n'è presa abbastanza? Ma che cazzo me ne frega, io sto facendo solo ignoranza. È un bel po' di alcolismo in abbondanza, in ogni circostanza ti rompo il culo, puttanaccia. Se potresti fare tipo meno pause? Ma che cazzo vuoi, ognuno fa le sue rime, le tue sono più scrause. Io vinco queste cause, anche se alle volte patteggio. Ma non è ora di andare a dormire. Più tardi, prima vorrei scopare e invertire le tue rime. Che quel che mi riesce, ti metto a pecore e tu vai fuori dal gregge. Non pensi che potresti fare qualcosa di meglio? Che ne so, tipo incularmi tuo fratello. Perché no, uso sto cervello. L'omosessualità dovrebbe essere sdoganata. Sì! Se la fai fare una rima presa bene. Ma che cazzo vuoi? Tu mi succhi il pene. E lo facciamo pure insieme. Che cazzo me ne frega, io sto qua per bere. Yeah, questo! Questo è fatto da Pappagreso, ma in verità l'ha inventato Andrea Dono. Grande Andrea Dono! Il rap game! Diciamolo. Allora, va detto, vota la giuria direttamente. Il mio voto va a Gaps. Confermo il mio voto pure va a Gaps. Il problema è scompare e riappare, guarda come riappare, guarda come riappare, guarda, è sempre stato lì. Buonasera. E viva Redrum di Okan. Un voto irrilevantissimo da dare. Calcola, se voti Gaps passa Gaps, se voti Hydro passa Gaps. Fry capitano ovvio, se devo dare il mio modesto parere, da questo punto di vista, secondo me tu sei stato forse un po' troppo semplice. Lo so. Avresti dovuto dare secondo me qualcosa in più, quindi per quello che mi riguarda, senza che tu te la prenda, il mio voto va a Gabs. Passa dunque Gabs, un po' di casino, wagyu per Hydro.